Se cadi, se cadi, nessuno ti alzerà, se cadi, passeranno sopra di te e lo faranno per prima i tuoi amici, che diranno non ti ho visto, se solo con la tua disperazione, stanco, avvilito, sfinito, ma ti trovai a alzare, sarà stata un'altra lezione di vita, che aggiunta le altre, affronterai con più vigore. Se cadi, dinanzi ai tuoi occhi vedrai solo pagine nere e crederai di non avere più nulla da leggere. Avrai un ritmo di vita vegetale e blando, ma con dolori lancinanti, di cui nessuno se ne accorgerà. Se cadi, ti ignoreranno, trattandosi come uno scarto. E ti renderai conto di essere stato abbandonato con perfidio e crudetà. se cadi, nutrirai nei frutti della tua angoscia, ma dovrai azzaltarti. Alzati e corre e curve, vedrai che ciò lo farai.